come color d'innanzi vide rotta la luce in terra dal mio destro canto sì che l'ombra era da me alla grotta restaro e trasse in sé indietro alquanto e tutti gli altri che venivano presso non sappiendo il perché fanno altrettanto senza vostra domanda io vi confesso che questo è corpo umano che voi vedete perché il lume del sole in terra è fesso non vi meravigliate ma credete che non senza virtù che da cervegna cerchi di soverchiare questa parete così il maestro e quella gente degna tornate disse entrate innanzi dunque coi dossi delle man facendo insegna e un di loro incominciò chiunque tu sei così andando volgi il viso ponmente se di là mi vedesti unque io mi volsi per lui e guardai il viso biondo era e bello e di gentile aspetto ma l'un dei cigli un colpo avea diviso quando io mi fui umilmente disdetto d'averlo visto mai il disse or vedi e mostrò mi una piaga assommo il petto poi sorridendo disse io sono manfredi nepote di costanza imperatrice ondio ti priego che quando tu riedi vadi a mia bella figlia genitrice dell'onor di cicilia ed aragona e dici il vero a lei s'altro si dice poscia che io ebbi rotta la persona di due punte mortali io mi rendei piangendo a quei che volentieri perdona orribili furono i peccata miei ma la bontà infinita assì gran braccia che prende ciò che si rivolge a lei se il pastor di cosenza che alla caccia di me fu commesso per clemente allora avesse in dio ben letta questa faccia l'ossa del corpo mio sarieno ancora in co del ponte presso a benevento sotto la guardia della grave mora or le bagna la pioggia e muove il vento di for dal regno quasi lungo il verde dove le trasmutò a lume spento per l'orma tradizione si non si perde che non possa tornare l'eterno amore mentre che la speranza a fior del verde vero è che quale incontumace amore di santa chiesa ancor che al fin si penta starli convien da questa ripa in fore per ogni un tempo che gli è stato trenta in sua presunzione se tal decreto più corto per buon prieghi non diventa vedi oggi mai se tu mi puoi far lieto rivelando alla mia buona costanza come mai visto e anche questo divieto perché qui per quei di là molto s'avanza